Un costruttore senza scrupoli No, non va sul tetto senza ponteggio Ha paura, pericolosissimo Un incidente prevedibile Ok, dai, dimmi quanto vuoi e risolviamo la cosa Tu buona volontà, io offro accordo E un cambio di identità che non si può rifiutare Ti fa questo cioccolato a nome Kamal Hawes Goem Se tu porti il diploma in mio nome, io non ti annuncia Ti voglio così Se fai commenti, cambio barbiere Anche il cappello corto, bene, eh? E tu più maschiale C'è una cosa della tua cultura che io proprio non capisco La poligamia, perché non ce la spieghi? Scusa, scusa Io devo capire il senso della poligamia Quante non sei compri? Kamal Hawes Goem Fa il manovale In Egitto invece era pasticcere Se vuole fare il suo lavoro anche da noi Deve imparare il cioccolato Ho capito che io mi innamoro soltanto di uomini bugiardi Ho un'idea Io mi faccio fare il cioccolatino dalla secchiona Lei lo fa perfetto che paga tutti i sensi Kamal Dai produttori di Ho voglia di te e mio fratello è figlio unico Tutto sto cioccolato e tu che annusa i cinque sensi No! In Egitto se uno dà baci e carezzi così a tua figlia tu che fai? No! Scozzo? Una deliziosa commedia degli equivoci Ma il senso profondo qual è? Qual è? Qual è? Per scoprire il senso della vita Kamal, tu mangi maiale? Questa è una porchetta manzo? Perché è ora di toglierti i vestiti vecchi E di cambiare Di rompere gli specchi a costa di sembrare Luca Argentero Violante Placido E con Neri Marco Re e Asani Sciapi Che stai facendo? Lezioni di cioccolato Un film di Claudio Cupellini Ma perché sei egiziana? Gli italiani qua saranno mai subiti a letto Pensano che sei disturbata Strani tipi